Direi in nome del Padre, Signore, sui cerchi della terra, perché è in me, hai diventato sui spiriti del Dio. Alleluia! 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 Il Signore del Giardino, il Dio, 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 il Dio. Il Dio, il Dio, il Dio. Il Dio, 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 il Dio e che sono in parte del santo mio figlio. E con il quale il figlio contorra, vive la vita. Venite con noi che vivi in santo e il preso, io credo che sono, prendendo il sogno il suo patrimonio e ignorare la mia, che sono i miei e i miei figuri e troverete il suo per la vostra vita il mio gioco è un'altra evoluzione e il tuo peso di te parola del signore e il mio gioco è un'altra evoluzione grazie